Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo, Benedetto sei tu, Signore del Cielo e della Terra, per tuo dono è germogliata in Cristo la libertà dei tuoi figli nei sciolchi della pazienza e del sacrificio. Tu vuoi che gli uomini del nostro tempo mettano al centro della vita familiare e sociale il comandamento dell'amore e doni loro il tuo Spirito, perché liberi da ogni forma di oppressione, costruiscano per le generazioni presenti e future un modello nuovo, giusto e fraterno di abitare la Terra. A te gloria nei secoli, per Cristo nostro Signore. Amen. Grazie. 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 Grazie.